10 5 4 3 2 1 andiamo 200 destra 4 taglia per sinistra 5 lunga chiude 4 subito destra 3 chiude 2 3 chiude 2 per strettoia in sinistra 5 lunga tieni 20 destra 4 taglia tieni per sinistra 5 lunga chiude 4 taglia subito destra 2 tieni poi 2 tieni per sinistra 4 taglia per destra 5 per sinistra 5 tieni per destra 5 stai largo 50 50 destra 6 stai largo per al cartello rovescio destra 6 tieni 150 sinistra 4 taglia tieni 4 taglia tieni per destra 6 100 alpino sinistra 3 chiude 2 taglia chiude 2 taglia 50 destra 2 gira 100 alla pianta sinistra 6 per destra 6 subito sinistra 5 50 vista attento sinistra 5 in due tempi può essere ancora un pelo umida 50 sinistra 4 chiude 3 taglia chiude 3 taglia bravo 50 destra 4 chiude 3 20 chiude 3 20 sinistra 4 più 50 vista stai largo per destra 4 subito sinistra 4 chiude 3 pieni 4 chiude 3 pieni 50 vista destra destra 3 più 50 destra 1 100 vista sinistra 3 pieni subito scicca mentre a sinistra per poi chiude qua sinistra 2 pieni pieni destra 6 20 stacca destra 6 per sacrifica sinistra 2 tieni tieni 2 tieni tieni per destra 3 taglia e al ponte destra 2 lascia per destra 6 20 sinistra 6 50 stai largo per sinistra 2 gira 150 destra 3 chiude 2 3 chiude 2 100 sinistra destra 6 taglia per sinistra 4 taglia in destra 4 taglia per sinistra 5 2 tempi subito attento destra 3 sacrifica 3 sacrifica in dosso dritto via 50 carpello destra 6 50 là in fondo sinistra 2 20 stai largo sinistra 4 tieni subito destra 3 tieni per destra 5 20 destra 3 tieni e poi allarga per destra 4 in sinistra 4 chiude 3 4 chiude 3 20 destra 3 tieni per sinistra 6 50 al dosso sinistra 4 20 destra 4 non tagliare 50 attento là in fondo sinistra 3 taglia tieni 3 taglia tieni via 50 stai largo destra 4 20 destra 4 50 meglio di 3 sinistra 3 tieni tieni per inversione destra 100 sinistra 4 50 là in cima destra 1 per sinistra 1 50 sinistra 3 stai largo taglia 3 taglia 20 bravo Marco attento sinistra 3 taglia per destra 4 sinistra 3 sul dosso per attento destra 3 20 attento sinistra 2 via 100 sinistra sinistra 20 sinistra destra 5 150 là in fondo sacrifica stacca destra 3 taglia sporca 3 taglia sporca per sinistra 4 lunga 20 non tagliare destra 2 20 sinistra 2 2 tempi per subito destra 2 giratieni 2 giratieni 100 sinistra 2 meno meno 2 meno meno 20 sinistra 4 non tagliare 50 destra 1 per sinistra 3 subito sinistra 2 20 destra 3 occhio al taglio per attento stacca sinistra 4 subito dietro destra 2 in sinistra 1 20 a vista destra 2 gira 20 sinistra 6 taglia per destra 6 per molta attenzione destra 2 non tagliare 20 a vista sinistra 2 non tagliare per destra 1 20 non tagliare destra 4 per sinistra 5 50 stai dritto rasa muro destra 5 per sinistra 3 per sinistra 3 20 sinistra 2 meno meno tieni 2 meno meno 50 fine siete destra 3 non tagliare ricorda non tagliare in uscita 50 destra destra sinistra 3 sinistra 3 20 stai dritto per cancello sinistra 4 in destra 2 tieni 2 tieni 20 sinistra 2 tieni 20 destra 4 tieni per sinistra 5 per dosso per pianta sinistra 5 e sinistra 5 taglia per destra 6 20 destra 6 lunga lunga meglio di 7 50 sinistra 3 taglia 3 taglia per destra 3 tieni occhio al taglio in sinistra 6 per destra 5 e 20 occhio sporco sinistra 2 non tagliare 50 attento dosso 20 pianta sinistra 5 stai dritto per dosso stacca in destra 4 per subito sinistra 3 subito sinistra 3 20 destra 2 chiude 1 bravo 20 dosso in sinistra 2 chiude 1 50 palo occhio stacca destra 4 taglia per sinistra 2 taglia 20 destra 1 tieni teniamo il ritmo eh per sinistra 4 non tagliare per destra 3 lunga tieni subito sinistra 3 chiude 2 3 che chiude 2 sinistra 4 per destra 1 20 sinistra 5 20 sinistra 5 per subito destra 1 per dosso dritto 50 dosso per destra 6 50 sinistra 6 stacca subito destra 3 20 al ponte sinistra 2 20 sinistra 2 tieni 2 tieni per attento binari destra 3 chiude 2 50 ok sinistra 5 lunga giù tutto ok